Grazie a tutti. 25. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 28. Nero. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. 23. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 32. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. 33. Nero. Prego. Nulla va più. Grazie. 31. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 32. Nero. 33. Nero. 33. Nero. 33. Nero. Ultimate puntate. Prego. Nulla va più. Grazie 26. Nero Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 16. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 22. Nero Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 14. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 35. Nero Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 31. Nero Hai vinto. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 22. Nero 22. Nero Nero Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 12. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 2. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 35. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 13. Nero. Hai vinto. 13. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Otto. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Nove. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Dodici. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Quindici. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 19. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. 23. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 17. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 17. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 18. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 19. Nero. 19. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 19. Nero. 11. Rose. Fate il vostro gioco. Grazie. 19. Nero. Così. 19. Nero. Così. 19. Nero. Così. 19. Nero. Così. 20. Nero. Così. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 4. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 0. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. 2. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 0. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. 0. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. 19. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 0. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. 0. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. 0. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 0. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 4. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 8. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Nulla va più. Grazie. 36. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 37. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 15. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 4. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 18. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 19. Rosso.군 dead. 22. Rosso.sea. 16. Rosso.sea. 18. Rosso. Fate il vostro gioco. 21. Rosso.aiti. 19. Rosso. drei, TFly.